Ragazzi telespettatori, siamo al quarto di questa gara con l'MVP Luca Casolla. Luca, cosa vuoi dire riguardo questa gara? Siete partiti in svantaggio, però avete recuperata. Abbiamo fatto una bellissima partita, abbiamo preso per fortuna nuovi innesti che ci hanno aiutato in questa partita. Dice la prima partita del nostro torneo, quindi siamo molto felici e speriamo di continuare così. A livello invece personale, cosa conta per te questa prestazione? Abbiamo visto che ci hai provato, il palo ha detto di no. Abbiamo messo tutto, ci abbiamo messo tutto, quindi siamo felici di questa prestazione. Nonostante il freddo avete portato la prima vittoria a casa. Faccio l'ultima domanda, a chi la dedichi questa vittoria? La maniera nostra che stavo là in macchina a guardarci con freddo. A me in bocca al lupo.